Tranquilla Ferre, ci penso io a difenderti quest'oggi, sono il personaggio più virile che si è mai visto quindi non devi avere più paura di Jason Perché lo stai facendo Stef? Ferre perché dobbiamo vedere se si può sopravvivere vestiti così, secondo me è molto importante Mettiti vestiti addosso immediatamente che mi stai compilando Sono super stiloso Ferre, non mi rompere, sono bellissimo e sei soltanto gelosa del mio costumino, ammettilo E ragazzi come va? Io sono Ferre Niki E sono Stef, che svegli come venerdì tredici E torniamo qui con un nuovo episodio di venerdì tredici Questa volta ne approfittiamo per farvi vedere il nuovissimo DLC appena uscito dei costumi da bagno Perché si hanno messo i vestiti che sono costumi da bagno Io non so che c'entra in un campeggio di notte, però va bene Stef, va bene A me piace, io non ho nulla da dire, a me piace tantissimo Allora io capisco che con un campeggio che te c'è Tecnicamente è estivo, hanno senso, però nell'atmosfera di Friday lui trova un po' fuori luogo Tu sei felice di andare in giro così e probabilmente farti uccidere e ti trovano morto vestito così Stef, sei felice? Sarebbe la mia morte ideale nella vita Ferre Non dirlo mai, non dirlo mai In ogni caso non hanno aggiunto soltanto questi bei costumini consolini Hanno aggiunto anche la possibilità di fare delle emotes mentre giochiamo Guardate un pochettino, adesso ne provo una Opla Così siamo ancora più fighi con il nostro costumino Ferre guardami un attimo eh Guarda che bello che sono In ogni caso iniziamo a giocare il nostro bellissimo venerdì 13 Assolutamente sì Vediamo un pochettino cosa trovo Anche perché voglio vedere che costume hai scelto tu Ferre Non ti ho ancora vista Eh lo so lo so Sono parecchio curioso Io sicuramente sono molto più decente di te Stef Perché almeno ho avuto la decenza di mettermi un costume che ha senso Non come te quindi niente di che Vabbè un costume normale Guarda anche tu il flare Ferre ma siamo combinati In tutto e per tutto Aspetta che lo butto da qualche parte Ferre Ferre Mi piace questa cosa? Adesso ti chiede in bagno Spara a te Spara a te Allora Stef io sono curiosa di vedere una cosa Apri la porta Anzi mi chiudo a chiave io dentro Così non la puoi più aprire E non mi puoi più scocciare Ok sei curiosa di vedere una cosa Se qualche altro player hai costumi come i nostri Io ci spero tantissimo Però temo di no Dimmi Non posso più riaprire la porta Perché? Non si può più riaprire O forse sì Ti sei chiusa dentro Mi sono chiusa dentro per sempre Hanno chiamato la polizia Ferre Io ti lascio lì dentro Mi sono chiusa in bagno E me ne vado subito Aiutatemi Stef prendi un'ascia e butta giù la porta Dai No ho i costumi Non li ho pardato Non so buttare giù le porte Due vie Dobbiamo azzecare In quale arriva la polizia Ferre Lo sai che qua è sempre un gioco Un po' di fortuna Però scusami Allora Hanno chiamato Tommy Jarvis Quindi Se crepiamo Se abbiamo un po' di fortuna Torniamo pure C'è una minima possibilità No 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 Aspetta Non torniamo col costume da bagno Quindi è come essere morti Ferre Quindi Tommy Jarvis Perché non hanno fatto il costume Che per Tommy C'è qua tutto in costume Sarà l'unico che Te l'immagini Capito Arriva tutto convinto Come quando fai Scende l'inquadratura E c'è lui col costumino così No ma Ma quando fai la festa in piscina Non ti avvisano Che è una festa in piscina Tu ci vai il vestito Tutti i tuoi amici Sono in costume Ci fai una figuraccia La stessa cosa Senti questo rumore No che rumore è Oddio aspetta Uno è stato strangolato Ok Però hanno tirato anche dei petardi Quindi vuol dire Che sono abbastanza in zona Io ti volevo dire Abbiamo una pistola Flair a testa Ho due cure Per poterci curare Ok E un petardo E tu hai un petardo Sì Ok Quindi secondo me Anche se sbagliamo Dove andare Per la polizia Secondo me Soprovviviamo lo stesso Perché siamo davvero Armati i fine denti E vestiti benissimo Io lo ribadisco Penso che riusciremo A vincere col costumino Da bagno Non riesco a prenderti seriamente Stef Scusa Io non ce la faccio proprio oggi Sei troppo innamorata Vero? No Ma almeno delle infredito Ce le potevano dare In effetti non so Questi piedini così Eh sì Prendi un rametto Ti tagli Aspetta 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 È in costume da bagno Girati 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 Guardalo che spettacolo Ma sei un bagnino tu Ciao Ciao Bagnino del campus Se ne è andato Del campeggio Forse gli ho fatto paura Fere Sì Tu ti sei chiesta Se ce ne sarebbe stato Qualcun altro Io ero convinto di no Dato che comunque Costa pur sempre due euro E invece Il primo che troviamo Vabbè dai due euro Non sono tanti Se ti piace Te lo compri Eh lo so Ma pensavo fosse Bellissimo Comunque ha detto È arrivato da noi Ha detto no Quello là con costume Così non merita Di essere salvato Merita solo di morire Di una morte proprio atroce La più atroce possibile Sì Ah Steph dove sei? Fere È viola Attenta È qui è qui è qui Ti salvo Aiutami Dimmi che ti ho salvato Sì sì Ok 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 Corri via Corri via Corri via Corri via Non vedo un accidente È tutto buio Fere seguimi e stai calma Seguimi e stai calma Ti dico io quando rimetterti in control Ok Sì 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 Allora arriviamo alla strada Vai di control Sono tutti qua Sono tutti qua È notato Ok control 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 Riposiamoci Fere corri È qui da me È qui da me È qui da me Attenti di dritte Di dritte Di dritte Ah Lasciami in pace Girati e sparalo Girati e sparalo Ti sparalo No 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 Calma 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 Vai sparalo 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 Ok preso Ok mettiti in control Mettiti in control Riposa il personaggio Ok ok È molto importante Ah 40 secondi Ce la facciamo No non credo Sì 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 Perché Jason adesso rimarrà Perché ce l'ha con me Perché ce l'ha sempre con me Vai Aiutami Aiuto Ok si te l'ha trasportato Mi ha preso Difendimi Ti prego Non ho niente Steph Non ho niente Aspetta È andata No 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 Fer è andata È andata È andata Io li ho lanciati È troppo tardi Dovevi tirarli prima Fer Vabbè che ci potevo fare Sei morto subito Non mi hai voluto difendere Bagnino aiutami Bagnino Sei tu l'ha detto Spero che non ti dia una mano Sei tu l'ha detto Al salvataggio delle persone Oh l'ha teso Vai verso la polizia Vai verso la polizia adesso Aspetta aspetta Sono stanchissima Mi riposo e faccio lo sprint Ok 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 Ah Aspetta Ok non sta andando su di te Vai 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 Se spona qui hai vinto Se non spona qui hai perso Ok È qui è qui è qui Vai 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 Sono stanchissima Non ce l'ho arrivato Poi non vedo niente Sono nel panico più totale Non vedo niente Non vedo la mappa Ce la fa Ce la fa Datemi un asciugamano Perché non voglio più girare Così costume da bagno Che terribile Vittoria Con costume da bagno Fatta Facile Primo tentativo Io te l'ho detto Che tu con quello Meritavi di morire Infatti tu non mi hai difeso Per quel motivo Secondo me Avevi dei petardi Un costume così Merita di essere ucciso Stef Te lo dico Lo merita Ciao Io sono un vostro fan Gioca con noi che vinciamo Sì gioco tranquilli Se sono Jason Non vi uccido Perfetto Prima di tutto Troviamo a Fere Che non so bene Ah è qua Ah siete qua Perfetto Ciao Fere Ciao Fere Ok Ciao Allora Che facciamo Fammi vedere un pochettino Gli obiettivi Stef Dimmi Come ti sei rivestito Perché mi devi fare queste cose All'ultimo Fere mi hai insultato Non ti piace neanche questo Scusami Ho cambiato costume Personaggio Per piacerti E neanche così Ti convinco Ti vorrei uccidere In questo momento Ti vorrei uccidere Vabbè Abbiamo un consolino Fere La prima volta che capita Quindi facciamo una bella partita Facciamo anche una bella figura Sembriamo così persone serie Che stanno giocare benissimo A Friday E adesso Troviamo un piano Scusa Perché lui sta aspettando a noi Allora Aspetta che glielo dico Hanno appena riparato il telefono Per chiamare la polizia Quindi O proviamo A scappare con la polizia O proviamo a sistemarci un'auto E scappare con l'auto A quattro posti Proviamo con l'auto L'auto Ok vai Mi piace anche a me Mi piace anche a me Vai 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 Cerchiamo allora nelle varie case Chiavi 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 Quindi così avvisiamo Dovrebbe sentirmi Ok mi ha sentito Ok perfetto Io sono troppo distante E perché siamo un po' lontani Quindi non so se mi sente Però sì Ok quindi io ho le chiavi Qua c'è una trappola Non ce ne facciamo nulla Vorrei anche un coltellino Sinceramente Sì non sarebbe male Altri petardi Due petardi per difenderci Quando sistemiamo l'auto Non è male comunque Preferire Sì Hanno chiamato anche la polizia Così abbiamo un piano di fuga Se va male Oggi sono tutti La macchina Ok Anche Tommy Jarvis mi sa Quindi ho trovato le chiavi anche io Però non le prendo E che ce ne facciamo Eh E scusa Quando servono non le trovi mai Vabbè Le lascio lì che magari serviranno a qualcun altro Per il Jason è qui fuori E l'ho visto Che si fa Qua prendi i petardi Prendi i petardi In questo cassetto Ok Così ne due anche tu Perfetto Però Spero possano essere utili Speriamo bene Oh è qui fuori È qui fuori Mi sa che non ci molla Non ci molla E beh ovvio Siamo in quattro qui dentro Oh cavolo Ha sfondato la porta Sì ma io non lo vedo Né che io Fere Dov'è Fere Dimmi che se ne è andato Fere ma Ho trovato una cura Ma la sono presa al posto dei petardi Eh non lo so Non lo so Com'è possibile che si sia andata a una porta E lui non c'era Eccole qua Aiuto mi ha tirato il coltello Scappa via Scappa via Scappa via Vieni verso di me Vieni verso di me Accidenti Fere Buttati dalla finestra Buttati Stai bene No sono morto Ok Non si è lanciata Io ho detto Mi lancio dalla finestra Mi curo Così ce la faccio invece No E sono morto Hai fatto morire anche a me Addio Poverito Eh vabbè capita Prima si è andata bene con la polizia Ma era lì che se andava la porta da due minuti Pensavo l'avessi capito Eh Ma all'inizio non l'ho visto neanche io Quindi si è spostato Non capivo È andata su andare l'altra porta E che ti devo dire Adesso il console non era solo Poverino Guarda ha trovato anche la batteria Io non ti perdonerò mai Adesso rimaniamo a guardarlo Cioè ma ti rendi conto? Che cosa? È entrato in una casa E c'erano batteria e benzina assieme E noi abbiamo girato due ore Abbiamo trovato due chiavi Due paie di chiavi Io non ce ne facciamo nulla Lui guarda Ha la batteria in mano E lì c'è la benzina Che succede? Sei tornato Sei tornato L'avviso Sono tornato Arrivo Ti ha sentito? No secondo me Sì perché io ho la cosa Per parlare a tutti Lui ovviamente Non mi può parlare adesso Però lui mi ha sentito Scappa Scappa creeper Scappa Ok provo a raggiungerlo Io ci provo Sta correndo verso l'auto Che sta vicino al fiume Ho capito la zona Ho capito la zona Vado Come pensavo Non ho un costumino Contumigiarvi su Però in questo momento Non è importante Attenzione sta montando la batteria Ma Gesù indietro No Devo salvarlo Cosalino Scappa Cosalino Dimmi che è un coltellino Ok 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 va il coltellino Ce l'ho fatta Ok Corri verso di me Corri verso di me Sta arrivando Lo sta continuando a seguire Jason Sì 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 C'era proprio con lui Non lo molla Non lo molla L'immaginavo Io ho un bel fucile per difenderlo Però devo arrivarci Eh certo Dimmi che non l'ha ancora preso Fare No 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 Ok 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 Continua a scappare Sono vicino Sta giocando bene Sta giocando bene Sono vicino Sono vicino Sta arrivando il fucile Arrivo Aiutalo Vieni verso di me Vieni verso di me No Aiuto No Aiuto Scappa Scappa Non lo sta inseguendo Devi aiutarlo Devo trovare qualcosa Qua per terra Non c'è nulla No purtroppo no Cosa faccio bene Non lo so Corri No Non ce l'ho fatta Maledetto Jason Eppure è volato Poverita Poverita Ci abbiamo provato Dai ci abbiamo provato Siamo stati Siamo stati pessimi Però ci abbiamo provato Assasino di consolini Non ti perdonerò Aiuto E' arrivata E' arrivata anche la polizia E' arrivata anche la polizia Ebbè devi scappare Steff però Scappa Devo onorare le vostre morti Dici? Eh sì E per me è arrabbiatissimo Sto Jason Eh lo so Aspetta che prima di tutto Entro in casa Ok ma è dentro casa lui? Non lo so Io non vedo Aspetta aspetta No Ok Sto un po' dove può essere Jason Sta suonando tutto Allora Stanno scappando tutti con la polizia Sono tipo un gruppo di Mi fa molto piacere Di quattro persone Stanno tutti andando verso la polizia Penso la troveranno a questo punto Ok E manchi solo tu in quella casa Jason se va solo con te Ok Ok Però puoi sperare che magari lui sia Capito Distratto da questi Che corrono verso la polizia No no Non se li sta neanche filando Di loro ho capito Questo qua non guarda la mappa Se n'è andato? Eh mi sa di sì Te l'ho detto Perché c'è la polizia Quindi sicuramente lui adesso va No è qua Fer è qui Continua ad avercela con te Aspetta Boom Stanno scappando Bye bye Corro Ha detto Ce la com'è Fer Ce la com'è Eh sì Ce la solo com'è Però L'ho umiliato totalmente E dovrei avere forse abbastanza energia Se vinco Ho onorato il consolino E anche a te Fer Anche se di te Mi interessa decisamente meno Devo essere sincero Ok Hanno tirato anche dei petardi Bravissimi Arrivo I'm coming I'm coming Ce l'abbiamo fatta Almeno abbiamo dato un po' di onore A questa partita Ci sta Ci sta Dai L'abbiamo fatta Siamo morti Tutti e tre Ha perso Ha perso un sacco di tempo Per stare dietro a te Sì Hai fatto scappare tutti voi Perché ce l'hai scappato In cinque Almeno uno Ma facciamo un'altra partita insieme Va benissimo Ci fermiamo così per il video Ci facciamo al volo un'altra partitina Con il consolino Che poi dobbiamo registrare altro Speriamo che il video vi sia piaciuto Ovviamente vogliamo Utilizzare un pochettino meglio Sia i costumi da bagno C'è venuta in mente una sfida Davvero strana e particolare Che vogliamo fare Sì Sia salutare un pochettino Le mods per parlare con gli altri player Perché alla fine Tra una cosa e l'altra Tra una fuga e l'altra Non lo abbiamo fatto Quindi quello va assolutamente fatto In ogni caso ci fermiamo così Speriamo che i costumi a bagno Vi siano piaciuti E niente Ci vediamo domani Beh ragazzi Lasciateci un like E se è una volta che avete visto il nostro video Potete considerare Iscrivervi per non perdervi Gli altri episodi Ciao E alla prossima Ciao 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 Grazie per la visione!